sale un po' di preoccupazione perché questo percorso è più lungo di quel che pensassimo, è anche molto rischioso e pericoloso, direi anche per esperti. Poi col ghiaccio non aiuta, anche se con la neve diverse impronte ci hanno aiutato in tanto. Buongiorno amici, bentornati in Outdoors Finest. Oggi ci troviamo ad Antropiana e l'itinerario del giorno sarà il giro all'anello dei 4 laghi. Si parte da Antropiana, esattamente il paesino qua sotto, c'è tanto parcheggio, si prosegue per la strada fino a trovare le indicazioni per il lago di Antrona. Da lì inizia il sentiero, si sale su, è molto semplice, non troppo impegnativo, finché vi farà girare verso sinistra. Si prosegue di là, andiamo verso la diga di Campliccioli e poi proseguiamo. Adesso non mi ricordo tutto l'itinerario a memoria. Il percorso è molto lungo, ci sono tante cose da scoprire, non perdiamo tempo, andiamo! Veramente affascinante ragazzi, se non ci siete mai stati dovete venirci, anche perché in questo momento io e lei siamo tipo Frodo e Sam, sembra di essere veramente nel set cinematografico del Signore degli Anelli. Spettacolo, attenzione agli orchi. Le meraviglie dell'inverno. L'estate deve essere veramente figo, un po' come nel video del lago dei cavalli, però il suo fascino d'inverno è spettacolare. Niente, ci lasciamo il lago alla sinistra, seguiamo l'itinerario, ora andiamo verso la diga di Campliccioli e proseguiamo. Percorso per arrivare su a Campliccioli, tenendo sempre il lago alla sinistra che ci stiamo quasi lasciando alle spalle. È bello impegnativo, ne vale la pena perché è veramente molto affascinante. Attenzione, qua c'è del ghiaccio, sono già volato l'altro giorno, non dovrebbe mancare molto alla diga, ma è ancora un 45 minuti circa, iniziamo a sentire un po' anche la fame e è bello che proprio non c'è in giro nessuno. Eccola ragazzi, la diga di Campliccioli, c'è anche una cascata, veramente affascinante, bellissimo, ne vale la pena. Adesso ci fermiamo per un break e vado a catturare qualche immagine là, purtroppo sono senza drone, fa niente, prossima volta. Adesso proviamo ad andare sulla diga se si può andare e vediamo anche dall'altra parte cosa c'è. Oh, passiamo sotto questa piccola galleria nella roccia. Wow! Non capisco perché ci sono queste strutture a finestra, tipo i fortini, con i fucili. Non ne ho idea. Mancanza di informazioni. Adesso ci facciamo un giro sulla diga. Si può tranquillamente. Ragazzi, siamo sulla diga e dall'altra parte il lago di Campliccioli. Guardate che spettacolo. Ebbene, dopo pausa pranzo ci lasciamo il lago di Campliccioli qui a sinistra, proseguiamo per il lago di Cingino, che c'è il dubbio sulle tempistiche, ovvero il cartello dice 3 ore e mezza, ma l'itinerario dice la metà. Vediamo un po', lo scopriremo, ma è ora di proseguire.